il giudice somers come mai ditemi io il più dotto degli avvocati che conoscevo blackstone e cook quasi a memoria che feci la più bella ringa mai sentita in tribunale e scrisse una difesa che meritò l'elogio del giudice breeze come mai ditemi mi trovo qui senza un segno dimenticato mentre cesenry ubriacone del villaggio a un blocco di marmo sormontato da un urna su cui la natura in vena d'ironia ha seminato un erbaccio in fiore